Buonasera. Inizio con una parola. Questa è una parola che è nella premessa del libro di Levi Della Torre. La parola è degrado. Stefano Levi Della Torre scrive: se non ripensate, le convinzioni degradano in convenzioni. Allora, questa cosa è importante, questa cosa per cui non sono soltanto le convinzioni, ma sono anche proprio le parole. Se le parole non si usano, se non si pensano mentre si usano, se non si ripensano, le parole perdono spesso i contorni che un tempo erano contorni, così come le idee di cui sono espressione erano contorni chiari e netti. Alcune parole poi si perdono. Per esempio, tra le parole che si perdono, si sono perse, c'è la parola giustizia. La parola giustizia, con tutti gli aggettivi che possiamo metterci, ma è una parola che non ha più corso nella nostra cultura. C'è questo libro che è uscito ora, l'ultimo numero di Micromega, che stasera stanno presentando alle piagge da Don Santoro, e lì in questo libro, in uno degli interventi di uno dei sacerdoti che parlano nella discussione, e lì ricompare questa parola giustizia, che insomma non ha più questa, come dire, non ha più luogo, non ha più spazio pubblico, ma anche altre parole. E se ci pensate sono un po' le parole che costituiscono poi le categorie fondanti del lessico politico moderno, quelle con le quali ci siamo formati, quelle che dovrebbero avere un grande valore di liberazione, no? Parole come democrazia, parole come libertà, diritti, eguaglianza, tolleranza. Queste parole nel mondo attuale, che è un mondo in grande cambiamento, queste parole conoscono degli assemblaggi che sono assemblaggi inediti, sono attraversate da una nuova tensione, anche da una conflittualità, confliggono tra di loro. A volte nell'uso che si fa di queste parole, di eguaglianza, libertà, a volte queste parole finiscono con l'assumere una strana torsione, possono assumere significati che sono autoritativi e possono anche servire a strategie di normalizzazione, a volte anche a strategie di oppressione che sono contrarie alla loro natura, alla loro origine. Stefano Levi Della Torre dice fissazioni conservatrici, quando cioè le parole degradano e possono appunto cristallizzarsi, ma in un senso che è un senso nuovo, inedito, contrario al loro uso precedente di conservazione. E tra queste parole, una di queste parole è indubbiamente la parola laicità. Laicità che, dice Levi Della Torre, credo che sia un'esperienza che è comune, che possiamo ben condividere. Laicità che nella cultura contemporanea di questi ultimi tempi è oggetto di forte discredito. Quando si dice spesso laicità, si dice sì, laicità, anticlericalismo ottocentesco, laicità come anticlericalismo ottocentesco, laicità quindi come parte di quelle culture del Novecento, culture fortemente avversative, culture che il 2000 vorrebbe lasciarsi alle spalle. Ma non è soltanto questa azione di discredito, diciamo, di delegittimazione della parola, che è indubbiamente una strategia politica. È anche proprio che la parola viene a perdere i suoi significati ed è ridotta, dice Levi Della Torre, e ha ragione, è ridotta alla sfera personale. Laicità come habitus mentale,
laicità come opinione personale, laicità come metodo, diceva anche Pierluigi Onorato. Io, a dire la verità, e l'ho detto a David della Torre, sono affezionata alla immagine di laicità come metodo, ci sono affezionata perché l'ho condivisa con tanti, penso per esempio a Giovanni Niccoli, ma perché nell'accezione in cui l'abbiamo usata, laicità come metodo, noi volevamo dire che laicità non è un sistema, una ideologia rigida, non è una gabbia che non consente, come dire, dai significati che si ingessano. E quindi dicevamo metodo, pensando soprattutto alla laicità come spirito critico, come continua interrogazione. Però io capisco, e la lettura di questo libretto, che per me è un aureo libretto, una sorta di libro de chevet a questo punto, e che è piccolo ma va letto piano, perché va pensato parte per parte. Io ho capito e condivido ora quella che è la preoccupazione forte di Levi della Torre. La preoccupazione è che in realtà metodo, in questa bella accezione, insomma, laicità come metodo, però non sia ormai più sufficiente, e non sia più sufficiente a fronte di che cosa? Ma a fronte in realtà di uno spazio pubblico, collettivo, che invece le religioni e la religione occupa. Alla religione oggi appartiene la sfera pubblica, alla laicità più l'ambito personale e il privato. La religione come fatto collettivo, sociale. Levi della Torre ha un'immagine molto bella. Lui dice che, pensando di tutto questo grande mondo in cambiamento, pensando alla riduzione dei nostri stati nazionali a quelli che lui chiama ridotti locali, questi ridotti locali nei quali si annida, è fortissima, nei quali si annida la democrazia come fosse una sorta di luogo residuale, gli stati nazionali, questi ridotti. A fronte di questo, le religioni che invece sono, e questa è l'immagine, questa la faccio mia, io gliela rubo, lo citerò, ma che sono, come lui dice, delle patrie portatili, patrie portatili che suppliscono in qualche modo a questa mancanza, a questo deficit di cittadinanza, a questo deficit di appartenenza. Però queste patrie portatili, e la parola è densa, perché le patrie, tutte le patrie, che siano portatili o che abbiano, come avevano tutte le nostre, dei confini e una consistenza, sono però identità pesanti e sono appartenenze molto pesanti. Le patrie, anche le patrie religiose, costruiscono a loro volta recinti, costruiscono inclusione ma anche esclusione. E quindi in questa occupazione di suolo pubblico, si potrebbe dire, della religione, in questa occupazione di suolo pubblico la laicità, avete notato questo uso per cui la parola non compare più da sola, ma il cardinale Scola, in vectore, futuro pontefice forse, il cardinale Tarcisio Bertone, lo stesso Benedetto XVI, quando parlano di laicità e gli fanno, come dire, accoglienza, parlano di laicità positiva, la sana laicità. La sana laicità, la laicità positiva è quella appunto che salva la separazione tra religione e politica o tra Chiesa e Stato, però appunto riconosce il valore sociale della religione. Di più, diceva ieri, c'è stato un seminario bello alla scuola di dottorato in storia, e Liana ricordava appunto questa proposta di un'accoglienza della laicità dei non credenti in uno spazio pubblico in cui però tutti
credenti e non credenti dovrebbero comportarsi etsi deus daretur, e quindi come se Dio ci fosse per tutti, per i credenti ma anche per i non credenti. Allora, rispetto a tutto questo, la proposta del libro, l'urgenza da cui nasce il libro e la proposta del libro è proprio un esercizio. Si potrebbe proprio prendere questo libro come un esercizio di rilettura, di ripensare la laicità, nel senso che dicevo all'inizio, cioè di ricomposizione dei significati di una parola, nella convinzione di Stefano Levi della Torre, ma che credo possiamo tutti noi condividere, che il linguaggio e le parole nel linguaggio, il linguaggio sia il luogo della confrontabilità delle cose. Allora, ora, e molto rapidamente a questo punto, io vorrei procedere per figure, se così si può dire, nel senso che non sono proprio figure, sono immagini, ma mi piace usare la parola figure, le figure della laicità che in questo esercizio di ripensare Levi della Torre propone nel suo libro. Una l'ha già accennata Pierluigi Onorato, la laicità incredula. E mi ero chiesta infatti all'inizio, ma perché usa la parola incredula? Laicità, ma lui ci mette incredula. Ma perché in questa parola incredula, in questo aggettivo incredula, c'è dentro l'indicazione precisa che la laicità contiene una relazione, e la relazione è con lo spirito religioso. E qui c'è bellissima questo passo dello Zibaldone di Leopardi, perché il libro inizia con lo Zibaldone di Leopardi e poi lo ritroviamo lungo il percorso e anche nella conclusione. Pensi di leggerlo? Si può leggere un attimo? Sentite questo, leggo soltanto l'inizio, che è quello proprio che muove il cammino. Diceva Leopardi nello Zibaldone, questo è del 1821. La metafisica, che va dietro alle ragioni occulte delle cose, che esamina la natura, le nostre immaginazioni e idee. Lo spirito profondo e filosofico e ragionatore sono i fatti dell'incredulità. Allora, l'incredulità muove dalla metafisica, ma dalla metafisica che pone domande radicali, dalla metafisica che è sempre insoddisfatta, scrive Levi, delle proprie interpretazioni del vero. E c'è un'altra immagine, anche questa è molto bella. La laicità nasce dalla costola inquieta e interrogativa della religione. È Leopardi in questo. Leggendo sempre in cronaca uno degli interventi, Elizabeth Johnson a un certo punto cita Anselmo d'Aosta, secondo il quale il lavoro teologico è la fede che cerca l'intelletto. Allora vedete che la laicità non nega la teologia, non la rifiuta. La laicità non si propone di estirpare le religioni, di combattere lo spirito religioso. Sono laicità e spirito religioso consanguinei. E allora già cominciamo forse a, come dire, però non ci fermiamo qui, perché la laicità è anche, e questa è la seconda immagine, la laicità polemica, la seconda figura. Questa mi è piaciuta moltissimo, devo dire, perché sì, è vero, sono consanguinei, ma il loro rapporto di spirito religioso e spirito laico è, nel libro di Levi della Torre, è un rapporto di costante tensione, è un rapporto anche di conflittualità, è un rapporto di costante confronto,
e scrive a un certo punto che c'è questa espressione, non so se la dico, se la ricordo bene, noi laici che siamo i discendenti dei modesti interpreti della verità e non dei profeti né dei sapienti annunciatori di verità. C'è ed è da tenere insieme questa vis polemica che d'altra parte la laicità condivide con il pensiero religioso, perché tutte e due sono in qualche modo invadenti, tutte e due tendono ad essere pervasivi. La laicità però è appassionata, ha una profonda passione per la ragione, più per la ragione, anche se conosce, e qui di nuovo, anche se non rifiuta il sentimento religioso, oltre al pensiero anche il sentimento, anche i simboli, anche gli affetti, anche le suggestioni, anche le affezioni, però trova più limpide le virtù dell'argomentazione e della ricerca intellettuale. Allora, questi due e infine forse non è, ma insomma ora devo andare un po' più rapida, ed è anche una laicità che non disconosce, e questo lo avete già capito da questo legame forte con il pensiero religioso, il pensiero laico, la coscienza, la forma della coscienza laica è una forma di coscienza che cerca a sua volta la verità, non cerca le verità ultime, e questa è la ragione forte di polemica nei confronti di una religione che, come è in particolare, certo in tutto il libro il rapporto, mi diceva Ugo, dillo che è più laico l'ebraismo che non il cattolicesimo, indubbiamente. Intanto c'è appunto nel cattolicesimo, ma anche nel cristianesimo, questa mancanza di umorismo, insomma, questa difficoltà a riuscire a portare la critica su se stessi, a guardarsi da fuori, insomma, e quindi questo è un limite già molto grande alla capacità di interpretazione libera. Ma mi sono persa. La religione che questa laicità appassionata, questa laicità polemica che propone Stefano Levi della Torre, la religione che questa laicità critica e rivendica il diritto di criticarla proprio per la consanguinità che stringe i due pensieri. Questa religione ha la figura del cattolicesimo e soprattutto ha la figura del cattolicesimo contemporaneo. C'è tutta una parte del libro che è una esegesi del pensiero di Benedetto XVI. Io ci metterei dentro anche Giovanni Paolo II in realtà, anzi diciamo che c'è in realtà in Benedetto XVI una continuità di fondo, almeno per certi aspetti, con Giovanni Paolo II, ma con un'accentuazione, se posso dire, e forse qui qualcuno può non essere d'accordo, con una accentuazione indubbiamente di ritorno, questo ritorno alla restaurazione preconciliare. Stiamo parlando in questi giorni della memoria del Concilio Vaticano II. C'è indubbiamente nel pontificato di Benedetto XVI questo ritorno restauratore proprio all'epoca preconciliare, con una venatura forte di integralismo. Questo perché poi non ha quell'ariosità che nella pesantezza poteva avere Giovanni Paolo II. È stato per tanti anni prefetto della Congregazione per la dottrina della fede, e quindi la sua accezione di verità è la verità che ha con sé anche l'errore, insomma, no? È così. E quindi questa figura del cattolicesimo e il discorso, ma io questo lo lascio alla Levi della Torre perché ho parlato già troppo, è che poi il tema di fondo è l'ossessione di Benedetto XVI, quella su cui giustamente insiste Levi della Torre, perché questo invece è l'anima della laicità, il relativismo.
che cerca la verità, che conosce il bene e il male, ma laddove è conoscibile. Il relativismo, l'ossessione di Benedetto XVI. Ecco, e allora veniamo con questo affondo sul cattolicesimo, che non può non essere, ma sostanzialmente la conclusione poi del libro vorrei dirvi, perché nella conclusione poi questo conflitto, questo reciproco invadersi, questo reciproco confrontarsi non termina con una vittoria, non termina con una vittoria né dell'uno né dell'altro, perché poi lo spirito religioso impara e ha molto da imparare dallo spirito laico, anche lo spirito laico ha da imparare dallo spirito religioso, dice Levi della Torre, e sostanzialmente questa poi è la sua conclusione, e aggiungerò una domanda. Sostanzialmente quello che impariamo e che dovremmo tutti, perché poi qui il libro si rivolge non si rivolge ai lettori, si rivolge ai credenti, si rivolge anche ai non credenti, dovremmo imparare tutti, lui dice, a non accontentarci di noi stessi e neppure del mondo così com'è. Ora anch'io ho una domanda, e la mia domanda è questa. Ho fatto riferimento a questo numero di Micromega, ecco, e Levi della Torre d'altra parte, quando dice che uno dei compiti più ardui di una possibile evangelizzazione del XXI secolo è quella di convertire al cristianesimo i cattolici. Ma ecco, però, e lui dice, però c'è nel mondo dei credenti, anche tra i cattolici, ecco, allora io chiedo a Levi della Torre, che certamente li conosce, insomma, no? Se pensa che vi sia una speranza dalla parte di questo appunto cattolicesimo del dissenso, del disagio, del fermento, le tante forme. Qui a Firenze c'è questo movimento che si chiama Lettera alla Chiesa Fiorentina, no? Che è nato qualche anno fa e che sta costruendo insieme a tanti altri movimenti, riviste, sta costruendo rete. E il 15 settembre ora si sono riuniti a Roma per provare, insomma, a dare voce a questa visione di una Chiesa diversa, non il cattolicesimo del Papa, come è ormai il cattolicesimo nel mondo, in Italia in particolare, ma la Chiesa di Dio, questo Dio che interessa sia ai laici che ai credenti. I laici però non ne parlano, perché questo forse lo accennerà Levi della Torre, la teologia della negazione, che è il limite al quale si ferma, insomma, la ricerca del laico. Grazie.